C'è un tale piacere nel soffrire, questo dolore è sublime, ti ringrazio. Non possiamo parlarne, non sono qui per farti del male, non sai che le donne non vanno picchiate. Colpisciami più forte, principe, più forte! Lotta con più forza, principe, con più forza! Avvicinati, principe, voglio assaporare la mia vittoria. Ah, sì, questa posizione ti si addice. Ti piace il dolore, vero? Sottomettiti! Povero principe, vieni da me. Mi piace starti così vicino. Ti avviso, principe, sono più donna di quanto tu possa credere. Questa è la fine.